Ascoltate, brava gente, cosa dicono i cristiani dei feroci musulmani. Ecco, sono arrivati i Mori, avanza già la mezzaluna e sulle mura di Palermo, di Granada e Barcellona non parlano latino. La pelle l'hanno scura. Han fatto un pezzo un frate! Il Papa ne ha paura. Non sanno il paternoster. Distruggono la vigna, non mangiano il maiale. Ha mogli 100 e 1000. Guerra! Guerra nel nome del Signore, dalla Francia all'Inghilterra, per la fede e per l'onore, aspettano la spada nel terrore dell'Islam. L'Orlando! Or diciamo, senza offesa, i fedeli di Maometto, dei cristiani cosa han detto? Ecco, son partiti matti con i pennacchi e i gonfaloni. C'è un vescovo a cavallo e dietro gli straccioni. Bestemmiano in latino, in sassone, in franco. Ti schiacciano i pidocchi sul mento rosso e bianco. Si bevono le vigne, si rubano il maiale. Han 100 concubine, ma la moglie è chiusa a chiave. Guerra, guerra nel nome del profeta. Dalla Mecca a Gibilterra, tutti pronti a dar la vita e la testa taglieremo al nemico dell'Islam, l'Orlando. Era un terremoto l'Orlando. Il cavaliere senza paura, con la spada durlindana, una forza di natura. Ha rotto 1000 teste in 1000 guerre sante. Salvò regine bionde dal drago e dal gigante. Ma da quando Carlo Magno l'ha fatto, il paladino, dimentica gli amici per le femmine e il vino. Guerra! Guerra! Ma l'Orlando è innamorato. Solo Angelica, la bella, dritta al cuore lo ha ferito. La forza ormai gli manca. E più non guarirà l'Orlando. Era innamorato l'Orlando. E del dolcissimo duello anche un grande capitano può rimetterci il cervello. L'han visto mezzo nudo, ormai è proprio matto. Ormai il suo nemico lo porta in mezzo al petto. E i Mori a 100, a 1000 conservano la testa. Se in casa non c'è il gatto e tutti i topi fan festa. Guerra, guerra, ma l'Orlando non ci viene. C'è chi dice che è un vigliacco, c'è chi dice che fa bene. Ma c'è un solo uomo al mondo che sa la verità. L'Orlando. C'è un solo uomo al mondo che sa la verità. L'Orlando.